Ciao ragazzi, ho comprato questo videogioco che si chiama Uncharted 4, la fine di un ladro Mamma mia, non lo so com'è però adesso ci provo, guarda questo rompicoglione qua, lui non lo sa Ma io adesso, adesso mi metto dietro al muro, vediamo com'è Adesso lo ammasso perché mi ha rotto il coglione, guarda E lui non lo sa ma io lo riempio di pallotola adesso Pezzo di merda che non sei altro, vieni qua, cazzo, che cazzo è? Ma vaffanculo, com'è? Pezzi di merda, rompicoglione che non siete altri Ma siete tantissimi, io vi ammasso a tutti, pezzi di merda che non siete altri Pezzi di merda, eh? Bastardo, ha detto tutto un cazzo di esplosivo, bastardo Muore, coglione, rompicoglione Ma che cazzo è? Dov'è? Dov'è che mi stai sparando sto pezzo di merda che non lo vedo? Ma vaffanculo, ma che cazzo? Ma vaffanculo, ma mi ha ammassato sto coglione